Sergei Potovnik-Petrovic. Carissima cugina Nerio Vicirinovna Petrovna Tetovna Pukovic. Benvenuto, carissimo cugino Pinamocca Ivantini Sergei Popovnik-Petrovic. Ti ringrazio, caro cugino Maximilian Kakonovic Romanovia Lavrovna. La giovane Natalia Ivanovna Soccolina Ciputin. Ma lo zio Vladimir Savoiardino Frode ha già ufficializzato il fidanzamento del nipote Alexei Spatilov Fedotik con Masha Olga Segalov. Cosa dici? Alexei Spatilov Fedotik? È gay. Non conoscevo questa tua frivolezza. Ne sai qualcosa tu, carissimo cugino Maximilian Kakonovic Romanovia Lavrovna? Vedi che qui non sono io il ser gay. Torniamo a parlare di quella troiona di Natalia Ivanovna Soccolina Cebuccine. Male abbiano addirittura già deciso il nome del nascituro. Quale sarebbe? Se femmina la chiameranno Maria Evelina Elina Soccolina. E se fosse maschio? Ugo. Da Ugo è... Ugo. Ugo. Ma che cazzo di nome! Lor signori dunque non sapevano quello che io credevo di sapere, e invece voi non sapevate di essere. Chiama Zaldieso. Il mio non sapere non era maschera, ma reale ignoranza di quello che voi sapevate, che da voi era inteso come sapere che non voleva far sapere di sapere. Tutta la buona volontà. Ma mia moglie, tutte quelle volte che usciva di casa e tornava, e lei mi portava tutti quei soldi a casa, e chi glieli dava? La brutta famiglia. Come potevo sospettare di lei quando mio figlio nacque con baffi e bombetta identici a quelli del ragioniere? L'unica cosa che vi chiedo, signori, ma che fa salirlo? Avanti, vediamo chi sono i prossimi a essere rovinati. Forza, avanti. Cosa mi portate? La solitudine dei petali ricoverati in spazi angusti, dove la goccia arida non farà traboccare il caso. Chi ci avevo detto? Beh, scusi, ma è il caso però, non il caso. No, è il caso, il caso perché è una goccia arida. Ah, che se no arida trabocca il caso. C'era zuppa e non c'era il caso. Qual è il suo caso? Si chiama? François de Cardo Moio, lo conosce? Come, che non conosco il famoso Moio de Cardo. Bene, bene, e allora prego. Chissà se anche questa volta riusciremo a farcela. No, va tranquillo, non lo mangio nessuno. No, no, è il testo. Ero partito proprio. Ah, già era cominciato! Sì, ah, sì. Allora, mi scusi perché... Posso? Cioè, quando vuoi. Chissà se anche questa volta riusciremo a farcela. Ma sì, dai, non ti preoccupare, vedrai che andrà tutto bene. Ma sono sicuro che lui ci sta ascoltando. Perché lei ci sta ascoltando, vero? No, sta bene. No, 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 è sempre il testo. Ah, era Quando vuoi? E sono così emozionato, mi si è azzerata la salivazione, non riesco più a parlare. Ma dell'acqua? Eh sì, magari. Ma c'è, cioè, vuole dell'acqua? No! Ma dell'acqua? Eh sì, magari. Ma fuga. Ma non so, mi gira la testa, stanno per mi parlando le gambe. Ma siete le mani, forse è meglio prendere una sedia. No, ma se vuole può prendere... No! Io voglio fare Giulietta. Sì, Giulietta. Per me, non per me. No, mi piace, non me. Allora deve avere Ernesto. Ernesto. Io fare per me. Vabbè. Io sono un altro Romeo, non so perché. Giuseppe, il suggeritore. Perfetto, dai, no! Via, vai. Anni anni di studio, accademia e poi fai il suggeritore. E suggerisci bene, mi raccomando, anche perché sono solo te. Oh, Romeo, perché sei tu Romeo? Ah, comunque non è più, fai il Romeo, fai il Romeo. Come nel testo? Ah, poi mi chiama Ernesto. Oh, se vuoi, legati a me, ho solo un giuramento, io non sarò più una Capuleti. Devo ascoltare la tua. E non lo so, io non so che fare. Ma tu sei tu, non Montecchi. Che è Montecchi? Ma domanda qua Montecchi. Che è Montecchi? Che è Montecchi? Un minuto usiamo il cane. Non ho una mano, un piede. Non ho un braccio, non ho una gamba, non è nessuna parte del corpo di nuovo. Neanche il cerchio da quanto fa non è niente. Chi sei, ti chiedo? Ma domanda così. Non posso dirtelo con un nome. E comunque cazzo. Chi sei, ti chiedo? Non posso dirtelo con un nome. Non ce lo possiamo dire il nome, Giulietta. Non so, Romeo. Un Montecchi, dove?
No, io un Montecchiocchio, una volta. Mi ami? Parlo. No, no. Come? Ma sì. Se sei stato tu, non mi avresti preso la mia più ardente confusione d'amore. È venuta la Giuliettina. Per questa mia affondata. Ubiere! Che ammazzaccio, il crisiere non vuoi posso!